Torna sabato 19 maggio la raccolta alimentare a favore dell'associazione Veneti Schiacciati dalla crisi di Mirella Tuzzato, promossa da Ascotrade, Associazione Nazionale Alpini, Gruppo Vega, Supermercati Maxi e Virosac. La prima edizione l'anno scorso in occasione della Dunata Nazionale del Piave. Sabato si replica a poco meno di un mese di distanza dalla Dunata Triveneta delle Penne Nere a Vittorio Veneto. Come vogliamo soddisfare i nostri clienti, anche queste famiglie bisognose sono dei potenziali clienti che non si possono avvicinare ai nostri negozi per varie motivazioni, e quindi poter soddisfare anche loro ci fa solo che tanta soddisfazione. Virosac ha messo a disposizione 10.000 sacchetti, Vega 2.500 scatoloni, 40 i punti vendita Maxi coinvolti tra Treviso, Belluno, Padova, Pordenone e Venezia, 8 le sezioni alpine impegnate per l'intera giornata, per un totale di 200 volontari. Riscontriamo soprattutto nella cittadinanza questo rapporto di fiducia, perché credono in noi, sanno che ciò che facciamo è destinato a soddisfare le esigenze, in questo caso primarie, della popolazione, di chi è in sofferenza. Sanno anche che appunto la destinazione è certa. Sosteniamo questa iniziativa perché Ascotrade è un'azienda del territorio, un'azienda che punta molto alla solidarietà e soprattutto alla solidarietà all'interno del suo territorio. L'anno scorso abbiamo raccolto circa 15 tonnellate di prodotti alimentari, quest'anno l'obiettivo è di arrivare almeno a 20 tonnellate di prodotti alimentari, che verranno destinati al Banco Solidale di Sant'Artemio e al Banco Alimentare del Friuli Venezia Giulia. Se la borsa è bella ricca, che c'è un po' di tutto, la gente mangia bene, mangia sano, è molto importante. Per noi questa raccolta è fondamentale per dare sempre la borsa anche durante questi mesi estivi, che magari qualcuno va in ferie, invece qualcuno è senza mangiare.